Continuiamo assolutamente a controllare questi soggetti, questo in particolare perché ahimè è tornato a piede libero. Fortunatamente nessuno si è fatto male e assolutamente insomma ci siamo, però si fa fatica, tanta fatica. C'è un misto di rabbia e amarezza nelle parole del sindaco Davide Bortolato dopo il sabato ad alta tensione vissuto tra il piazzale antistante il Cadoro di via Zermanesa e il Bar Verdi di via 24 Maggio nel cuore di Mogliano. Sono circa le 7 della sera quando un uomo si scoprirà poi nigeriano di 32 anni va in escandescenza all'esterno del supermercato inveendo contro dei clienti. Il fare è minaccioso, cerca di alzare anche le mani, sembra alterato e quando capisce che qualcuno ha allertato il 112 scappa, percorre diverse centinaia di metri ed entra al Bar Verdi dove chiede di usare la toilette. L'abbiamo lasciato andare in bagno e poco dopo sono arrivate 2 pattuglie dei carabinieri che si sono appostati proprio vicino al bagno e hanno aspettato che il ragazzo uscisse. Appena uscito hanno cominciato a parlare, dopodiché il ragazzo, visto che si vede dalle telecamere, che ha proprio spinto un carabiniere che è andato a sbattere addosso la vetrata, che è un divisorio tra la tabaccheria, cioè tra noi e i clienti. Ha rotto il vetro. L'uomo viene bloccato, scatta la denuncia per resistenza e oltraggio a pubblico ufficiale, non abbastanza evidentemente per finire in carcere, eppure si tratta di un volto ormai noto. A fine giugno aveva scagliato anche dei sassi contro il Duomo, il video era diventato virale. Sì, è lo stesso perché è ben riconoscibile, cioè uno che gira a luglio con una giacca a vento, incappucciato, si riconosce. Speriamo insomma che ci sia un nuovo fermo e si riesca a fare qualcosa per questa persona. È a piede libero e quindi potrebbe essere già tornato a Mogliano. Assolutamente sì, speriamo di no. Ci turba tantissimo perché noi siamo qua che lavoriamo e vorremmo stare in pace e purtroppo vediamo che capitano spesso faccende del genere, specialmente stranieri anche che vengono qui e magari sono un po' alterati, e cerchi di calmarli, cerchi di evitare, noi magari chiudiamo anche prima il bar per evitare che alla sera, perché normalmente succede verso sera queste cose qua.